Sgoli, spalanco i sperei della finestra. Fico fuori la testa e guardo i ossei che sgolano libertà. I faghi rigori loro, sbiserdoli nel ciel che il parderanno tanto che le rosse. E a me, che stavo qui in palà con i bracci grossi, mi resta di mostrare un'arma là, che non consola. E allora, a parlare via cruzi e dolori, sero pulito i sperei della mia testa e vago a sgolare con loro e fago festa. Grazie. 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 Grazie.